a tutti ragazzi, oggi farò un video dove vi mostrerò gli slime che ho appena comprato dai cinesi. Mi sono costati tutti e due 1,50 €. Allora vorrei partire da questo che come aspetto è molto bello, è trasparente e poi ha tutte le fruttine e i glitter. Non so se si vedrà mai, però dettagli. Allora, si picchietta bene, devo dire, però come consistenza è un po' dura. Aspettate che vi abbasso la telecamera così potrete vedere. Allora, si allunga poco perché se poi mettiamo forza si spezza. Quindi il voto per questo slime è un 5,5 perché si spezza appunto, e poi perché guardate, sembra plastica, tra l'altro perde anche le fruttine, quindi vabbè. Quindi passiamo a questo qua, quello più grande arancione, che ha tutte le perline dentro. Speriamo che sia molto più morbido. Allora, ok, scappano le palline, ma vabbè, quindi è difficile togliere questi slime da questi tubi. Ok, quindi ecco fatto. Questo è molto più morbido di quello là, si allunga meraviglia, guardate, vabbè, si spezza anche questo, però è molto più morbido dell'altro. Ragazzi, sono senza parole. Allora, quindi si scappano le perline, però vabbè, è normale. Quindi il voto per questo slime è un 10, proprio 10 pieno. È bellissimo ragazzi, guardate, è bellissimo. Allora, raggiungiamo per questo video almeno 100 like e niente, ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!